Rosà, Rosà, ritorna, torna Rosà, manchi pure a lui, guarda, guarda che faccia. Rosà, ma hai visto mai seduto in me? Ti ho detto tutto, guarda. Dai, tre di te stanotte. Urla il vento, fischia la bufera, senza Rosario, è una giornata nera. Rosario, io sono tornata, vabbè dopo questa non c'è niente da dire, però io sono tornata, ora devi tornare pure tu, ti prego, dai. Dai, alza, su, su, su. Torna a sobbare, aspetta te. Voglio farlo americano, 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 ma siete mai chi tu fai fatto? Tu vuoi vivere dalla moda, ma si bevono whisky e soda, e ti senti disturbando, tu ha ballato che non è.